Non è da appendere al muro. Sono sicuro che saprai farne buon uso. Non si accettano resi. Se vuoi un'arma, ecco un'arma. Se vuoi parlare, ecco un'arma. Non rovinarla. Non ti deluderà. Testato e approvato da Orn. Non vuol dire che siamo amici. Una buona ascia abbatte un albero. Una grande ascia, un esercito. Le armi che forgio non hanno nomi. Hanno ambizioni. È un'arma, hai presente? Per combattere. Forse ne sarai all'altezza. Non dimostrarmi il contrario. Ecco cosa vuol dire qualità. Si brandisce quella. Non ci si gioca. Pianceva anche a me. Io non l'ho fatto. E tu non l'hai comprato. Basta! Non ti muovere. Forgerò una volontà di ferro. Bene, sì! Ti colpirò finché non usciranno dei minerali. Pure la mia barba è arrabbiata. Vai con l'incudine. Reggimi la birra. Che botta! Cosa è che forgiano il carattere. Faccia! Ti presento Pietra. Che bel suono! Ah, colpire allevia lo stress. Il combattimento è la mia lingua madre. Bene! Sì! Sei un chiodo. Pietra, ti presento faccia. Ho la testa dura. Stavo lavorando. Il lavoro è la ricompensa. Questo sì che mi piace. Il martello non fallisce mai. Ti piace? A me sì. Non mi piace quella cosa. Non parliamo mai. Tanto vale combattere. La tua spada non è bilanciata. Dammi la birra e nessuno si farà male. Smetti di costruire. Il mio martello è migliore. Non mi piace. L'ho spaccato per bene. Una costruzione da poco. Classico lavoro da mortali. Ops. Ho trovato una falla. Distrutto e sciolto. Sarebbe bastato anche uno starnuto. Che pessima fattura. Demolito. Facile. L'ho a malapena sfiorato. Mmm. Gusto ciliegia. Non male. Alimenta il vecchio fuoco. Non so cosa contenga, ma funziona. Ci voleva proprio. Ehi, questa è roba buona. Ben fatto. La mia barba. Bene. Sì. Ho insegnato a Doran tutto quello che sa. E ora. E ora il tocco finale. Il mio piatto preferito è un branco di manzi, con birra scura e ciliegie. Vado da questa parte, non mi seguire, per favore. Ho fatto questo martello, è venuto così bene che l'ho chiamato Martello. Andrò lì, mi sembra tranquillo, un bel posto. Mi chiamo Orn, fine dei convenevoli. Ho del pelo, è soffice non abbracciarmi. Il Freljord è un posto per costruire, combattere e mangiare. Casa dolce casa. Se tutto va bene, non ci incontreremo mai più. Non va mai bene. Prego. Grazie. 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 Comprati un libro di barzellette e un clown. Mmm. Mmm. Ora mi piaci di meno. Non credevo fosse possibile. Smettila. No. No. Fatto. Ho finito. Sì, morto. Non è stato un piacere. Carattere forgiato. Beh, è andata così. Inchiudato. Anche no. Spia questo. Vietato sbirciare. Spaccato per bene. Ecco, l'ho aggiustato. L'importante è avvisare. Era così quando l'ho trovato. Siamo pronti, Orn. Saremo dietro di te. Lasciate fare tutto a me, come al solito. Bravi tutti, eh? Sono abituato alle delusioni. Gli umani hanno fatto qualcosa di buono. La birra, quella scura. Quando un umano si inginocchia, raramente si rialza. La fuccina è la mia casa. Non mi serve compagnia. Non mi serve compagnia. Basta un muro contro la compagnia. Una volta ho fatto un erpione con una montagna e un albero gigante. È stato un secolo strano. Guarda tutti questi alberi pigri. Lavorare sodo è uno dei piaceri della vita. Gli altri dei non mi capiscono. Meglio così. L'ultima volta che ho mangiato un vegetale è stata... Mai. Un giorno lontano dalla mia fucina è un giorno sprecato. Il mio lavoro si esprime con il ruggito del fuoco e il rumore dell'acciaio. Farò un'ascia, che sarà anche una spada. E forse un cucchiaio. Tutto migliora quando è fuso. Il piombo, il ferro, le torte al cioccolato. In passato ho avuto dei seguaci. Ci hanno provato. È infantile avere uno strumento preferito. Però il mio è il martello. La fortuna è un fallimento fallito. Mi piace stare da solo. Meno morti accidentali. Mi basta avere me stesso. È il martello. Il Freljord forgia gli uomini da... Ciò di cui sono fatti i bambini. Terra. Goblin. Orn costruisce cose. Vai da Orn. Mai nessuno che ti ringrazi. Questo mondo ha del potenziale. Servono delle martellate. Agli dei non servono i seguaci. I seguaci hanno bisogno di dei. La solitudine mi soddisfa sempre. Il freddo è un martello. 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 Granito noxiano. Una scelta rispettabile. Delle buone mura. Sarebbero migliori senza statue. Un decoroso lavoro in pietra. Un mattone lasco. Lo sistemo dopo. L'architettura qui non è poi così male. A questo fiume serve una diga. Non volevo rinfrescarmi, ma non mi dispiace. Volibert ha creato il primo fiume. Non volete sapere come? Finito! Ora di tornare a casa. Si torna al lavoro. Mi sono divertito più del previsto. Sistemato! Ah, ora è tutto in ordine. Problemi risolti. E va bene. Intervengo. Accendiamo la fucina. Di corna. Nella mischia. Scaldiamo la situazione. Ah, tutti dietro di me. Combattiamo. Sarà divertente. Siete pronti? Lasciamo stare. Ho cambiato idea. Siete pronti. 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 Non sono morto. Mi mancava la fuccina. Ancora niente acqua nella fontana? Ho riattizzato la vecchia fornace. Qualunque cosa tu voglia, la risposta è vattene. Non so cosa fai e non mi interessa. La tua base è da quella parte. Va lì a piangere. Il tuo compito è non morire. Mi ricordi me da giovane, ma meno grandioso. Forse non sei del tutto idiota. Lavorare con te è quasi come lavorare da soli. Quasi. Una cosa che dovresti sapere di me... Non me ne frega niente. Che spreco di tempo. Non mi interessa. Sto arrivando. Basta assillarmi. Hai chiesto il mio aiuto. Resistete. Forza. Resistete. Forza. Arrivano le mie corna. Non iniziate senza di me. Mi dovete tutti una birra. Roba che scotta. Arrivo. Non posso mancare. Serve una mano capace. Giuro che se c'è Volibear... Facciamogli assaggiare le corna. Ottimo metodo di trasporto. Mi piace. Che velocità. Scommetto che fa male alla salute. Preferisco camminare, ma va bene. Faccio un salto. Non sono pronti per me. Mi piace fare sorprese. E andiamo. Troppa stregoneria e poco olio di gomito. Ah! Non l'avevo costruita io. Costruiscila di nuovo. Correttamente. A dirla tutta, mi ero solo appoggiato. È sempre la parte magica a rompersi. Ho visto castelli di sabbia più resistenti. Qua! Non mi piacciono le sorprese. Tutto qua? Ok. Non ti muovere. È acceso? Non so se mi piace, ma va bene. Pelo bruciato. Gelosia. Sangue. Mio fratello è vicino. Voliber è vicino. Tutti al riparo! Non ho potuto scegliere mio fratello. Solo le armi per ucciderlo. Non ho potuto scegliere mio fratello! Non ho potuto rischio! Grazie a tutti